Colora aprile i campi che deturpa, un aspro gelo e una neve caduta, da scura e fredda nube. Tutto intorno è la selva una vivida pittura. I margini ora scopre della riva, la corrente col sole rappacciata, la voce del ruscello articolata in sassi chiama il vento per sfidarlo. Come ultimo rimpianto dell'inverno sopra i monti è rimasto un segno antico e il mandorlo denunzia il malgoverno. La primavera io solo non conosco, che abitato d'amore ardo d'inferno e son di falci e di saette un bosco.